Sono Sergio Brivio, uno dei soci fondatori di Trebi Meteo. A livello aziendale siamo tra i primi sponsor che ha creduto in questa bellissima manifestazione Aristogolf. Crediamo di rappresentare a fondo un bellissimo connubio tra sport, il golf appunto, e la natura. Il golf che necessita anche di previsioni meteo in quanto sappiamo essere estremamente sensibili alle condizioni climatiche e soprattutto ai temporali.